Salvatemi! Ciao! La fine è bella! Quello che hanno fatto loro! I giorni sono miei reali! Ci sono io! Ciao! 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 Tu che trodati pesto Tu che trodati pesto Ma è stata lì? E' chiudemi avesse toccato No, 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 no Fala esista! Allora, allora, allora Perchè stai facendo questa cosa? Allora, basta, basta, basta! Allora, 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 allora Che schifo Allora Stai fermo Stai facendo, togli, vattene Allora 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 Miche Topolino Allora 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 helloo hello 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 bernate hello ma non c'è il fine hello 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 Kalas Hello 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 Siamo qui in realtà con Galas e Mario, dove è Mario? Sta uccidendo Galas a forza di Hello, la situazione è critica, non potrà resistere ancora per molto che deve essere un'esperienza terribile per me, non so come stia a prendere Nessuno non può capire quale dolore stia provando in questo momento No, se no, se no, se no, se no Hello! Sta per dar il colpo di c***o! No! Hello! Hello! Basta! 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 Hello! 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 Perché sono stupi? Proprio sento questo uomo, sento questo uomo Oh, oh, oh Bello! Adesso c'è un piccolo Che c***o? Qual è? Che c***o? Qual è? C***o? Hello! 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 La pazzia ha colto anche Emma Mi fai sc бабola C***o? C***o Dio! Dio! Niente! Hello! Dio! Devo prendo a ceffoni Poi di tutto qualcosa male C***o per la quiete pubblica Mario botte! Mario ti picchio! è schizzato ho vinto è schizzato